Ehi, vedi che devi dire la poesia adesso, sai? No, mi vergogno. No, no, com'è che ti vergogni? Che sei bravo la mamma, mo' devi dire la poesia, va bene? No, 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 no. Fermi, che Giuseppe è mio, deve dire la poesia di Natale, eh? Ehi, mo' si difreddere un brodo, però. Eh, non facci niente, poi lo riscaldiamo di nuovo. Dai, amore, alzati, di la poesia. Va bene. Babbo Natale esiste davvero, niente da ridere, io sono serio. Oggi nessuno crede più in niente e non sa sperare più tanta gente. Oh, bravo mamma, bravo. Babbo Natale esiste davvero, come la terra, il mare del cielo, come l'amore che c'è di sicuro, lui è qualcosa di magico e puro. Bravo, bravo, beh, mo' si erida, amore mio, mangiamo che sennò si raffredda da me. Eh, basta, però, se è difredduta, basta. Babbo Natale esiste davvero, nessuno al mondo può essere più bravo. Bravo, si erida, basta, amore, è bravissimo, però si raffredda. Che bello il Natale, cenoni, pandori e panettoni. E t'aggiri tu, basta, ma ne chiedi muo' Arturo Pagnoni. Basta, è fredda, ragazzo, è fredda. Ma, ma, è pure tu, ma. Basta, se continua a dargli i soldi questo, fino agosto non te gonfia. Uè, uè, io gli stavo dando i soldi per farlo stare dito. E tutto continuava, non ha cremato il bagnone.